mio nome è Ezio Botto e nella vita faccio la musica. Sarei un direttore d'orchestra, un compositore che all'occorrenza suona il pianoforte, scusandosi sempre coi pianisti. Picasso è un uomo che desidera perdersi. Quando arriva all'Arlecchino con lo specchio, che lui ha una specie di passione per questa maschera, perché è una maschera per eccellenza ambivalente. Perché è una maschera, è il personaggio che toglie la maschera e la mette, ma quando ha la maschera è diabolico e cattivo. Picasso pare si riconosca in questo, anche perché è un uomo appunto che vive due cose e ha la perfezione e abbandona, perde sempre qualcosa. Quando arriva al Picasso, questo uomo ha già attraversato il periodo blu, parlando dei derelitti, il periodo rosa, parlando invece del circo, e lì cominciamo ad andare, ma in quel momento lui è parte del cubismo, anzi ne fa due forme, ho scoperto io. Ma la cosa bellissima è che appena decidono che Picasso è qualcosa, lui dice no grazie, io vado da un'altra parte, ascolto ciò che mi accade, ricerco.
canzone comincio a pensare che è la musica che si è accorta che dovevo esprimerla io, perché avevo 4 anni, non volevo fare nient'altro, ma poi come però sentivo uno strumento e come lo vedevo, lo volevo, e da lì inizia questo percorso che comunque, anche se mi prendi a sediate sulla schiena, alla fine suono ancora.